Carissimi amici, in questi giorni di gran caldo, in questo pieno luglio, una poesia dedicata a luglio. AFA di luglio, il canto che non varia, delle cicale, il ciel tutto turchino intorno a me, nel gran prato supino, due fili d'erba immobili nell'aria, un soppor dolce, una straordinaria calma ma lenta i muscoli, persino dimentico di vivere, mi chino coi labbri ad una bocca immaginaria e sento come divenute enormi le membra, nel torpore che lo lega mi pare che il mio corpo si trasformi, forse immacigno, rido, poi mi butto bocconi, nell'immensa AFA s'annega con me la mia miseria, il mondo tutto.